Siamo soli, la vita è soltanto sulla terra, e per poco ancora. Non ti ho mai vista così felice. Godetevela finchè dura, personalmente odio i matrimoni. Ha rovinato il mio matrimonio, non la voglio guardare più. Tutti i componenti della tua famiglia sono matti da legare. Credevo che davvero tu lo volessi, ma io lo voglio. Che stella è quella? Melancolia passerà esattamente davanti a noi, e non ci sarà mai spettacolo più straordinario. Poteva essere tutto diverso. Che cosa ti aspettavi? Sì. Ho molta paura di quello schifo di pianeta. Papà ha detto che non c'è più niente da fare. Ha dimenticato la grotta magica. voglio che stiamo tutti insieme quando sarà il momento. Chiava. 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 Grazie a tutti